Voglio scrivere di te in questa notte silenziosa. Voglio scrivere di te, amica coraggiosa. Voglio parlare del tuo sorriso che nascondeva ogni cosa, di quando con il viso segnato da quadretti uscivi silenziosa da labirinti bianchi. Eppur provata da quei trattamenti, salutavi allegramente tutti quanti. Ti compravo delle fasce colorate per coprire i tuoi capelli radi, rosse, verdi, blu, fiorate, che portavi con fanatica avvenenza, come se fossi in piena adolescenza. Convinta di risolvere e guarire, mi insegnasti a vivere in un istante. Non pensavi certo di morire, non vidi mai il tuo amore altalenante. Eri contenta di avermi accanto ed io ti portavo ovunque andassi. Tu mi dicevi che ti distraevo, che a casa non volevi stare sola, volevi uscire, fare delle cose per non pensare, per non sentirti ansiosa. Poi venne l'inverno ed ancora l'estate. Andammo al mare insieme. A entrambe fece bene. Poi d'improvviso lui tornò più maledetto. E in pochi mesi finisti dentro un letto. Quante nottate insieme con te che non parlavi, eppure in quei momenti, ridendo a denti stretti, riuscivamo ad avere attimi di allegria. Mi manca il tuo sorriso, sapessi, amica mia. Lungo quei corridoi di notte in ospedale, mentre ci fermammo per una sigaretta, prendesti la mia mano e la tenesti stretta. Fu allora che passammo la consegna. Tu mi guardasti ed io ti guardai. Con gli occhi mi dicesti: pensa ai figli miei, non li lasciare mai. Onoro come posso la tua promessa. Le nostre figlie sono care amiche, sai, ma forse dovrei dire sono sorelle, cresciute ormai, mature e belle. Sì, sempre accanto a me, ai nostri figli, amica che il destino mi ha rubato. Infondi in noi la tua voglia di vivere, la tua capacità di opporti e riderne. Il fato ci ha diviso e il tempo è ormai passato. Ma mai mi scorderò del tuo bel viso, tu che chiamavo scricciolo impepato. A modo mio ti amai e tu mi hai amato.